Musica Bene, ecco che alla fine cade E cade, e cade, e cade giù, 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 giù Sempre più giù Ed ora, senza più il ciccante e con l'arpa al suo posto Falle felice e tornate ad essere felice Tallo, ma tutti fissero felici e contenti tranne il piccolo Herman Herman, perché stai trancendo? Ma cosa ti prende? Il ciccante mi era così simpatico E ora non c'è più, è morto Oh, non è carino? Herman, che Dio ti benedica Herman, il ciccante della fiaba non è mai esistito Ah no? No, certo che no Come tutti i personaggi delle fiaba, egli non è altro che un fenomeno Un fenomeno o una creazione del subconscio Davvero? Sì, in altre parole E' solo il frutto della fantasia, capisci? Davvero? Qualcuno di voi ha visto un topolino piccolo piccolo presso a poco così? Che significa un topolino? Ti dispiacerebbe rimettere a posto il tetto e andartene? Sto parlando con il mio amico... Oh no, è il ciccante, è vero, è vero, è vero Il ciccante, il ciccante, è vero, il ciccante, è vero Ma che cosa gli ha preso? Non si sente bene? No, in realtà è solo... Insomma sì, è solo il frutto della sua fantasia Sopra la panca alla capra Sopra la panca alla capra